Uh, volare, oh, cantare, oh, nel blu diviso di blu Uh, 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 uh Ma che figo è, mamma mia che spettacolo il bike park ragazzi, è un parco giochi Guarda, questo qua Wow Alla morla Wow Wow Mamma mia, questi tre salti sono spettacolo, cazzo Uh Uh Quei tre salti in sequenza sono bellissimi Vai, vai Alla morla Uh Pure qua sono molto lungo Uh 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 Bello, ragazzi Comunque, ragazzi, sarò chi cazzo può Camma mia che un mostro che è Beh, andate papà Che fanno? Andiamo Vai Comunque Comunque, posso dire Questa, ragà, è la pista più bella di oggi Questo sentiero qua è quello più bello Ma i tre salti a ripetizione Sono belli? Sì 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 Sì